maquis della zona ci hanno comunicato che la prima parte dell'operazione Overmatch è stata felicemente portata a termine. Da oggi il tenente Richard Benson ha preso il posto del tenente Hans Müller della Wehrmacht, che comandava la guarnigione a difesa della diga. La somiglianza è perfetta. Non capisco, Müller. Lei è sempre stato un ottimo ufficiale. Non capisco quindi il suo atteggiamento di oggi. Capitano Holtz, lei non può far questo. Faccia liberare gli ostaggi. I rapporti con i civili li regolo io. Li fucileranno tutti! Tutti! Li fucileranno! Parla! Parla! Elisa, ma cosa fai? È impazzita, è pericoloso venire qui. Era necessario. Mi manda il maggiore Powell. Dovete vedervi tra un'ora al posto stabilito. Tenente Benson, a rapporto, signore. Ci sono delle complicazioni. Occorre rimandare l'azione. La spoletta a tempo è seriamente danneggiata. Abbiamo bisogno di un esploditore e di cavo elettrico bipolare. Deve assolutamente procurarceli. D'accordo, maggiore. Fermo dove sei. Tenente Richard Benson. È difficile ingannare una donna innamorata, specie quando accarezzandoti non trova una certa cicatrice. Ma... Fermo o sparo! Smettila! Basta! Niente colpi di testa. Per ora il nostro unico obiettivo deve essere la diga.